Cittadina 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 Pezzo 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 Maleducato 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 In giro In giro In giro In giro Corona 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 Circo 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 Cucina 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 Terribile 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 Sangue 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 Francese Cittadina Pezzo Maleducato In giro Corona Circo Cucina Terribile Sangue Sangue Francese Francese Diligente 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 Persona Persona Qualunque Qualunque Dormire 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 Avviso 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 Ombrello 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 Disco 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 Viaggio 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 Ombrello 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 Indossare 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 Disso Disco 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 Dormire Ristabilire Ristabilire Viaggio Viaggio Simpatico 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 Presto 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 Abbraccio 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 Mal di Stomaco Mal di Stomaco Mal di Stomaco Mal di Stomaco Polvere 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 Lacrima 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 Raccogliere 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 Noioso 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 Lavoro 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 Patata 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 Simpatico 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 Presto Presto Abbraccio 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 Mal di stomaco Mal di stomaco Mal di stomaco Polvere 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 Lavoro Lavoro Patata Patata Scusarsi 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 Regalo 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 Mal di testa Mal di testa Mal di testa Mal di testa Moderno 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 Grado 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 Piatto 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 Dentifricio Dentifricio Azienda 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 Onesto Onesto Aspettare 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 Scusarsi Regalo Mal di testa Moderno Grado Piatto Dentifricio Azienda Onesto Aspettare Trascorrere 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 Figro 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 Riempire Riempire Odiare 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 Per favore Per favore Assistere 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 Hanke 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 Salvare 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 privato ogni trascorrere figro riempire riempire odiare odiare per favore assistere anche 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 salvare salvare privato privato ogni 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 paura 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 spazzare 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 importante perdonare sembrare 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 sveglio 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 roccia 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 avventura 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 celebrare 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 imbarazzato imbarazzato paura spazzare importante perdonare sembrare sembrare sveglio sveglio roccia roccia avventura avventura celebrare celebrare imbarazzato imbarazzato taglia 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 interessante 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 sbucciare sbuciare sbucciare sbuciare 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 Prestare. Prestare. Essere d'accordo. Essere d'accordo. Essere d'accordo. A voce alta. A voce alta. Da qualche parte. Da qualche parte. ragazzo riparazione riparazione box auto box auto box auto box auto taglia taglia interessante interessante sbucciare sbucciare prestare prestare essere d'accordo essere d'accordo a voce alta a voce alta da qualche parte da qualche parte ragazzo ragazzo riparazione riparazione box auto box auto quale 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 giovane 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 Mostrare Mostrare Causa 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 Nulla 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 Nessuno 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 Cerchio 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 Cioccolato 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 I soldi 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 Minere Il mell'uvento nulla nessuno nessuno cerchio cerchio cioccolato cioccolato i soldi i soldi scienza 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 metà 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 bolla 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 il quarto il quarto il quarto il quarto il quarto corsa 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 Capitale. Rifiuto. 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 Cura. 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 Strano. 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 Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Scienza. Scienza. Metà. Metà. Bolla. Bolla. Il quarto. Il quarto. Corsa. Corsa. Capitale. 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 Rifiuto. Rifiuto. Cura. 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 Strano. Strano. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Meglio. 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 Chiaramente. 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 Fallimento. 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 Rosa. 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 Aspro. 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 Dizionario. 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 Strisciare. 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 Scambio. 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 Discutere. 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 Colpa. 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 Meglio. Meglio. Chiaramente. Chiaramente. Fallimento. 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 Rosa. Rosa. Aspro. Aspro. Dizionario. Dizionario. Strisciare. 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 Scambio. Scambio. Discutere. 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 Colpa. Colpa. Perdere. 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 Sabbia. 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 Ingegnare. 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 Forma. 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 Forma Leggere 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 Smussato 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 Intelligente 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 Diplomato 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 Diffusione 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 Apprezzare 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 Perdere Perdere sabbia sabbia ingegnere ingegnere forma forma leggere leggere smussato smussato intelligente intelligente diplomato diplomato diffusione diffusione apprezzare apprezzare confortevole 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 ascolta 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 Ragno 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 Ancora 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 Citare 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 Mente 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 Drogheria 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 Aspettarsi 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 Diventare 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 Macchina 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 Confortevole Confortevole Ascolta Ascolta Ragno Ragno Ancora Ancora Citare Citare Mente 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 Drogheria Drogheria Aspettarsi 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 Diventare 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 Macchina Macchina Storia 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 Cartone Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Cartone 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 palestra sesto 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 cravatta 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 data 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 vela elicottero elicottero storia storia ottenere ottenere cartone animato cartone animato preferito preferito palestra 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 sesto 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 cravatta cravatta data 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 vela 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 elicottero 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 confuso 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 mossa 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 introdurre introdurre corto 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 diverso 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 buio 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 fra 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 silenzioso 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 Famoso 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 Confuso Confuso Mossa Mossa Introdurre Introdurre Corto Corto Bene Bene Diverso Diverso Buio Buio Fra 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 Silenzioso Silenzioso Famoso Famoso Preferire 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 Permettere Permettere Noi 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 Chiodo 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Al di fuori Eccitare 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 Qualcosa Altro Capitano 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 Medicina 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 Preferire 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 Permettere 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 Noi Noi Chiodo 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 Al di fuori Al di fuori Al di fuori Eccitare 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 Altro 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 Capitano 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 Genitori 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 Castello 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 ospedale mai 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 dentro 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 salta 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 secolo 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 oceano oceano attraverso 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 maniera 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 genitori genitori castello castello ospedale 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 Salta Secolo Secolo Oceano Oceano Attraverso Attraverso Maniera Maniera Tesoro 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 Settimo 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 Fissare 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 Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale Attraversamento Pedonale GENERALMENTE SPINGERE SPINGERE LUMINOSA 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 FAVORE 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 IMPAURITA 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 VOLERE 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 TESORO TESORO SETTIMO FISSARE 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 SPINGER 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 LUMINOSA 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 nascondere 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 tonno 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 soffio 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 crepa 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 angelo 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 teatro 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 incontro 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 vita che cosa che cosa che cosa che cosa che cosa è dolore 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 tonno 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 soffio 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 crepa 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 l'un o dolore l'un l'un il il l'un il il Teatro Incontro Incontro Vita Vita Che cosa? Che cosa? Dolore Dolore Ladro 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 Magnete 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 Posare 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 Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Condanna Frase Veloce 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 Abbastanza. Linea. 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 Fiducia. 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 Intelligente. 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 Coca-Cola. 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 Ladro. Ladro. Magnete. Magnete. Posare. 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 Condanna. Frase. Condanna. Frase. Velocemente. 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 Abbastanza. Abbastanza. Linea. Linea. Fiducia. Figucia. Fiducia. Fiducia. rompere affortunato affortunato sacco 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 passo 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 spiegare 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 a buon mercato a buon mercato mensola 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 sopra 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 attento rotolo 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 rompere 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 fortunato fortunato sacco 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 a buon a buon a buon a buon mercato a buon mercato mensola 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 sopra sopra attento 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 rotolo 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 globo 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 lamentarsi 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 scegliere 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 minuscolo conservare conservare comunque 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 lago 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 guarbaroba guardaroba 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 contenere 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 giornale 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 lago lamentarsi scegliere scegliere minuscolo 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 conservare conservare comunque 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 lago lago guardaroba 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 contenere contenere giornale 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 metallo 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 di chi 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 ottavo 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 poesia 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 Pacco Pensare Di fronte Male Male Insetto Insetto Prendere in prestito Prendere in prestito Metallo Metallo Di chi? Di chi? Ottavo Ottavo Poesia Poesia Pacco Pacco Pensare Pensare Di fronte Di fronte Di fronte Male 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 Insetto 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 Prendere in prestito Prendere in prestito Excursion Excursion Splendere Trova Sparare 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 Linea Zig Zag Linea Zig Zag Linea Zig Zag Generale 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 Pace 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 Capire Capire Rispetto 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 Già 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 Spendere Spendere Trova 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 Sparare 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 Linea Zig Zag Linea Zig Zag Linea Zig Zag Generale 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 Pace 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 Progettista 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 Primestre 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 Vista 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 Continua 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 CONDIVIDERE NATALE NATALE COSTA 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 MERCATO TOSSE TOSSE SOLO SOLO PROGETTISTA PROGETTISTA PRIMESTRE PRIMESTRE CONDIVIDERE CONDIVIDERE NATALE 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 COSTA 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 SCALATA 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 DESIDERIO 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 STALE STAZIONE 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 PARITE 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 ALLEVO ALLIEVO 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 SEDERSI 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 DOLCE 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 Certo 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 Da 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 Guaio Guaio Scalata Scalata Desiderio Desiderio Stazione Stazione Parete Parete Allievo Allievo Sedersi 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 Dolce Dolce Certo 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 Da Da Affamato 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 Sciopero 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 Chopero Sciopero Sciopero Contare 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 misurare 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 signore signore giapponese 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 prendere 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 serratura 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 parecchi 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 affamato affamato sciopero sciopero contare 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 misurare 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 signore signore diciamo sapere si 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 mi si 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 giapponese prendere prendere serratura parecchi parecchi passatempo passatempo museo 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 utile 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 portare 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 gara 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 Difficile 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 Copia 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 Paradiso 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 Università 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 Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Passaggio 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 Museo Museo Utile Portare Portare Gara Gara Difficile Difficile Copia Copia Paradiso Paradiso Università Università Maggior parte Maggior parte Passaggio Passaggio Accedere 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 Vertiginoso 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 Come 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 Seguire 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 Sentire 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 aumentare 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 tradizionale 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 niente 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 stanco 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 pesante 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 accedere accedere vertiginoso vertiginoso come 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 seguire seguire sentire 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 aumentare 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 tradizionale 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 Pesante. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Genere. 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 Perché. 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 Pulito. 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 Doppio. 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 Rumoroso. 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 Grido. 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 Fornitura. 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 Quotidiano. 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 Capace. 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 Dietro a. Dietro a. Genere. Genere. Perché Perché Pulito Pulito Doppio Doppio Rumoroso Rumoroso Grido Grido Fornitura Fornitura Quotidiano Quotidiano Capace Capace Miracolo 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 Dare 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 Pubblico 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 Sembre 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 Di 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 Lotto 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 Saldi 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 Villaggio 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 Comico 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 dare pubblico febbre febbre di lotto saldi saldi se se villaggio villaggio comico comico undicesimo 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 presto presto dimenticare dimenticare ruvido ruvido linguaggio vero vero ambulanza tavolo marzo discorso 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 undicesimo undicesimo presto presto dimenticare dimenticare ruvido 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 linguaggio linguaggio ruvido Marzo, discorso, discorso, limite, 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 senza. Senza, senza, senza. Isola, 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 isola. Arachide, arachide, arachide. Questo, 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 questo. Trane, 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 ordine, ordine, ordine. Pilota, pilota. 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 Amichevole. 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 Timido. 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 Limite. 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 Senza. Senza. Isola. Isola. Arachide. Arachide. questo questo tranne tranne ordine ordine pilota amichevole amichevole timido timido scacchi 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 erba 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 dinosauro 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 dove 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 erba frustrare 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 ignorare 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 spazio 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 soggetto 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 questi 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 gusto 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 scacchi scacchi erba erba dinosauro dinosauro dove dove frustrare frustrare ignorare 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 spazio spazio soggetto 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 questi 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 gusto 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 poteva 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 un pericoloso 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 Tutti e due Tutti e due Congratulazione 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 Marmellata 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 Lingua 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 Mezzo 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 Accanto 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 Paio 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 Pericoloso Maniglia Maniglia Tutti e due Tutti e due Maggiunge Congratulazione Congratulazione Maggiù Maggiù Marmellata Lingua Lingua Mezzo Mezzo Accanto Accanto Paio Solitario Proprio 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 Perdona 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 Dividere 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 Insieme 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 Deve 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 Premio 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 Ulteriore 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 Tornuto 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 Perdono. Dividere. Dividere. Insieme. Insieme. Deve. Deve. Premio. Premio. Ulteriore. Ulteriore. Costruire. Costruire. Starnuto. Starnuto. Contro. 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 Differenza. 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 Spiagge. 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 Irritato. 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 Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Perfezionare. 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 Cinese. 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 Movimento. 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 Coraggio. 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 Servire. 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 Contro. Contro. Differenza. Differenza. Spiagge. Spiagge. Irritato. Irritato. Mal di denti. Mal di denti. Perfezionare. Perfezionare. Cinese. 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 Movimento. Movimento. Coraggio. Coraggio. Servire. Servire. Cartello. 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 Filato. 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 filato gattino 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 scogliattolo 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 credere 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 pellacanestro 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 ricco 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 fritta caro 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 filato filato gattino gattino scogliattolo scogliattolo credere credere pellacanestro pellacanestro ricco ricco fredda fredda caro caro vaso vaso tirare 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 pure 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 fazzoletto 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 contanti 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 entrata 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi aderire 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 un altro un altro un altro un altro conoscere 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 durante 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 poi guardare cercare tirare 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 pure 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 fazzoletto fazzoletto conoscere Contanti. Contanti. Entrata. Entrata. Stare in piedi. Stare in piedi. Aderire. Aderire. Un altro. Un altro. Conoscere. Conoscere. Durante. Durante. Filma. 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 Morto. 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 Amaro. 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 Prezioso. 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 Disegnare. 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 Palazzo. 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 Trescere Programma Programma Una volta Calma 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 Film Film Morto Amaro Prezioso Prezioso Disegnare Palazzo Palazzo Crescere Crescere Programma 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 Olio Olio Incidente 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 Straniero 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 Loro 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 Raccontare Raccontare Giungla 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 Martello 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 Significare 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 Olio Olio O Incidente Incidente Straniero Straniero Loro Loro Raccontare Raccontare Giungla Giungla Spesso Spesso Martello Martello Significare Significare Vario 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 Lavanderia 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 Guadagno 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 Vasto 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 Stagno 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 Delizioso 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 Vacanza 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 Pratica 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 Vario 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 Lavanderia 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 Guadagno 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 Vasto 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 Mordere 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 Stagno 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 Secondo Secondo Delizioso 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 Vacanza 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 Pratica Pratica pazzo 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 primo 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 bloccare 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 copia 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 creare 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 sposare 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 abitudine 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 grotta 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 pettine pazzo primo bloccare copia creare sposare abitudine grotta grotta anche se anche se pettine pettine stupido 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 così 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 meravigliarsi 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 momento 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 dito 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 gettare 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 salato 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 immagine immagine passato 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 insegnare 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 Stupido Stupido Così Così Meravigliarsi Meravigliarsi Momento Momento Dito Dito Gettare Gettare Salato Salato Immagine Passato Passato Insegnare Insegnare Arrabbiato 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 Popolare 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 Taxi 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 Polpo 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 L'Abbb Ritorno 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 due volte appena appena appartenere appartenere arrabbiato popolare taxi taxi polpo polpo classe classe ritorno ritorno bisogno bisogno due volte due volte appena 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 appartenere appartenere colla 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 suolo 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 corretta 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 guida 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 soleggiato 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 LISCIO FUGA ESPRIMERE ESPRIMERE BAGNO BAGNO COLLA SUOLO CORRETTA CORRETTA DOVERE GUIDA GUIDA SOLEGGIATO LISCIO LISCIO FUGA FUGA ESPRIMERE ESPRIMERE BAGNO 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 UFFICIO UFFICIO POSTALE UFFICIO POSTALE BAGNO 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 graffiare potrebbe obiettivo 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 campo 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 parimento pavimento pavimento giro giro ufficio postale ufficio postale tra tra volontà volontà lupo lupo graffiare graffiare potrebbe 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 obiettivo obiettivo campo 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 pavimento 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 per la pavimento la pavimento Grazie a tutti.